Il mito della mezzamela di Platanone lo conosciamo tutti, in origine gli uomini erano perfetti e bastavano a se stessi, ma il senso, invidioso di tale condizione, li divise in due, proprio come si fa con una mela, costringendoli a cercare la loro anima gemella, l'altra metà che combacciava perfettamente con loro. Che certo di aver trovato la sua mezzamela suggerla questa sicurezza in diversi modi, che vanno dal matrimonio a Lucchetto a Ponte Emilio, ma si sta diffondendo anche la moda dei tatuaggi di coppia. Molti infatti sono gli innamorati che insieme decidono di fare questo posto e marchiarsi la pelle a vita per rendere partecipe il mondo intero della loro felicità. Sul web di tatuaggi di coppia ce ne sono un'infinità, ovviamente dovendo celebrare l'amore e il cuore vanno per la maggiore, e che siano trafitti, stilizzati o circondati da un penitiero profondo restano il modo più indelebile per dire al proprio partner ti amo. Ma quando si tratta di tatu, la fantasia non manca e all'ora di oliva, farfalle, bussole, ancore e poi alle coppie famose come Millie e Topolino, oppure Super Mario e la principessa Peach, o ancora ai simboli opposti e complementari come il sole che si trasforma in una luna. Insomma, l'amore come la creatività hanno bisogno di essere nutriti quotidianamente, spesso un tatuaggio di coppia vale più di mille decenni a nome di Candela. Grazie a tutti.